You ass! Come here, ass! Fuck! Gianluca, vieni con papà al bar, che ti voglio far vedere una cosa. Ma che è successo a quel povero violino? Che hai fatto? L'hai rotto? Forse ti sei reso conto che era proprio uno strumento di merda, da stronzi, e ha voluto porre fine a questo strazio che ha rotto il cazzo a tutto il condominio? Bravo Gianluca, per premio papà ti regala una slot machine, così ti eserciti con quella e magari ci famo pure due soldi. Stai dicendo? Me l'hai rotto tu il violino! Me l'aveva regalato il nonno, uno Stradivari del 1730! Papà? Papà? Ma che cazzo dici, Gianluca? Io voglio sapere che cazzo dici! Il nonno era in testa di cazzo! Io l'ho conosciuto molto bene! Non mi ci va a pensare, nonno, perché quel testa di casco... Papà, cazzo! E basta con sto violino di merda! Te l'ho già detto che è uno strumento da frocia, devi smettere di suonare! Dai cazzo! Io esco, vado! E dove vai? Vado fuori, nel mondo! Nel mondo che mi aspetta, perché io sono giovane e là fuori c'è tutta la rivoluzione! E il mondo sta cambiando, lo stiamo cambiando noi giovani contro voi vecchi! Perché te sei un vecchio e stai tutto il giorno qua chiuso in questa cripta di merda a farti venire le ragnatele al cazzo! E apri che c'è puzza d'anziano, dai cazzo! Figlio mio, io sono anziano e ci sarà puzza di anziano. Ma va a far culo, va. E poi Ruggero, scusa, tu non devi uscire, devi stare a casa a studiare. Perché ti pago l'università e devi studiare. Non puoi stare tutto il giorno fuori, stai sempre tutto il giorno fuori. Non fai mai niente, Ruggero. Figliolo. Ah! Ah! Che cazzo di rivoluzione giovanile che ho dentro, cazzo! Io non faccio niente! Io vado in moto, scopo, poi arrivo in moto, poi scopo sulla moto, poi scendo dalla moto e scopo, e poi mi scopo la moto, va bene? E te che cazzo fai? Non fai niente! Tarpi solo le mie ali che mi voglio liberare le ali contro la sorca di tutto il mondo! Vaffanculo! Questo è il mio grido di rivoluzione contro i vecchi come te! Vaffanculo! Ma come non ho mai combinato niente tutta la vita? Scusa, sono un senatore della Repubblica. Te sei senatore della Repubblica? Ma vaffanculo, t'ammazzo, t'ammazzo! Io sulla Repubblica ci piscio! Io riconosco solo la Repubblica della Sorca! Va bene? Vaffanculo! Zitto, t'ammazzo! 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 Che c'è? Perché hai un calzino in mano? Per farmi il pacco. Te cazzi mia, va bene? Mo esco. Non andrei mica al valvola, vero? Ah, che palle! Che palle, cazzo! Mi stai sempre addosso, mi controlli! Chi cazzo sei, la CIA? Il KGB? No, non vado al valvola. Prima vado in moto e poi vado a scopare, va bene? Vaffanculo! Che cazzo di rivoluzione che ho dentro? Perché c'ho un padre così? Ma aveva detto il nonno che i decenni sono stronzi, la generazione sì, la generazione no. E io c'ho il padre stronzo. La cosa che mi fa girare ancora più di coglioni è che se mi lascia un figlio, mi lascia ancora più stronzo, cazzo! Ma una cosa, ce l'hai 10.000 lire?
Ma te l'ho data ieri! Vaffanculo! Capitalista, cazzo! Manco 10.000 lire mi dà! Per metterci la benzina alla moto! Poi devo scopare! Presenza chicca, dammi un bacio chicca, ammazza oh, mo c'ho da fare, torno dopo, non te raffreddare, ciao bella. A vedi chi c'è sta pure chicco, tutto a posto chicco, ma non stavi al gabbio figlio della mignotta, chi te sta a scovare sto periodo? Sempre la stessa, ancora la ragazza tua, ma me la sto a scovare pure io, ma vaffanculo, va che sei procio, lo sappiamo tutti che c'è il cazzettino. Insomma ragazzi, tutto a posto? Vi starà a divertire? Vi volete divertire di più? O volete toccare il buste? Tocca, tocca, non aver paura. Questo è il buste quello buono, tutto genuino, capito? Te chi cavolo vuoi toccare il buste? Tocca, tocca il busterone. Vuoi pure mangiare se vuoi, chicca. Io un giorno su questo buste ci costruirò un impero, hai capito? Perché? Ciao chicca! Ammazza, hai visto le macchine da corsa che sono passate chicca? Dai cazzo! Tu hai visto Ruggero? Ammazza se correvano stavolta, chicca. Dammi un bacio. Sono strafatto! Dai, cazzo! Stasera voglio morire! Voglio morire! Fatemi morire, cazzo! Niam! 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 Aspetta, chicco, sta a guardare la corsa! Ruggero! Che cazzo? E chi sono? Sono tuo padre, Ruggero, sono tuo padre! Che cazzo ci fai? Lo sapevo che eri qui al valvolo, adesso torni a casa a studiare perché ti ho pagato l'università! Io non te conosco, a nonno torna al cimitero, dai cazzo! Non lo conosco, Cioè, io ho cercato di inculcarti i sani principi! Scusa, scusa! Chi è che hai cercato di inculare a Ruggero De Ceglio non cura nessuno, hai capito, chicco? O vuoi toccare il booster buono? Tocca il booster, tocca! Tocca! Ma che cazzo tocchi, oh! A nonno! Ma vattene, va! Qua stiamo tutti giovani a fare la rivoluzione, hai capito? Ruggero, non è questa la libertà che ti ho insegnato. Io ti ho insegnato la libertà di opinione, non la libertà sessuale. Ma vuoi sapere l'opinione mia? Avvicinati. Più vicino. Più vicino. Ma vuoi sapere l'opinione mia? Ma vaffanculo, va! Ah nonno, ma che cazzo vuoi? Ah Ruggero, però non mi puoi trattare così. Io sono sempre tuo padre, in fondo, scusa. Ma che cazzo dici? Io non lo conosco questo, Io sono figlio della mignotta, non ho... Io non te... Io ho capito chi sei te. Te sei Gian Giorgio De Ceglie, il senatore della Repubblica, è fascista! Fascista! Bastardo! Sequestratelo! Sequestratelo, pezzo di merda! Vaffanculo, va! È partita la cinepresa! Portate dentro il senatore, dai cazzo! Via, levatevi! Sedetelo qua! Tiè, hai voluto sfidare la gioventù e mo la paghi, hai capito? Ruggero, ma cosa stai facendo? Dai, io voglio andare a casa! State zitto, ma perché c'è un padre così? Io non ci potevo avere un padre come quello di Edoardo, che è quello un padre pieno di sorca, pettinato come il Dilore Hollywood, pieno di sorca, invece c'è un padre rincoglionito, porca puttana! Stai qua, che mo famo la foto! Tiè, guarda che bello che sei! Questo è un comunicato ufficiale dei Brigate da Sorca. Abbiamo sequestrato il senatore della Repubblica Gian Giorgio De Ceglie. Se, come riscatto, non ci mandate Brigitte Bardot, Sofia Loren e Catherine Deneuve, noi, al senatore, io buttiamo al culo. Hasta la Sorca sempre! Dai cazzo!